russare rappresenta un disturbo molto diffuso tra la popolazione, non tutti però ne conoscono la gravità, specie se al russare segue anche l'apnea notturna. In questa puntata di Marche Salute parliamo proprio dei disturbi respiratori del sonno e lo facciamo dall'unità operativa complessa di otorinolaringoiatria dell'ospedale di Civitanova Marche, che rappresenta un reparto all'avanguardia sia per quanto riguarda la diagnosi che la terapia. Ne parliamo con il dottor Gabriele Angel Tamburrini, che è dirigente medico ed esperto in disturbi respiratori del sonno. Dottore, innanzitutto come si manifesta questo disturbo e quali sono i sintomi? Il russamento è una problematica, un sintomo molto frequente nella popolazione adulta, ma anche in quella pediatrica. L'incidenza è circa del 20% della popolazione adulta e aumenta con l'aumentare dell'età. Non tutti i pazienti che russano vanno incontro ad apnea, ma se questi sono presenti possono esserci importanti conseguenze nell'apparato principalmente cardio e cerebrovascolare. Intendiamo per russamento un rumore determinato dalla vibrazione e delle vie tessuti molli, delle vie superiori, e in alcuni casi ci sono anche dei collassi parziali o completi con delle vere e proprie apnee. La sindrome delle apnee ostruttive del sonno è il più diffuso tipo di disturbo respiratorio nel sonno e tra le patologie respiratorie croniche è seconda solo all'asma bronchiale. Da un punto di vista epidemiologico ha una incidenza del 2% nelle donne e del 4% negli uomini. La prevalenza aumenta con l'età, quest'ultima è da considerare un fattore di rischio importante. Nei maschi di età tra i 40 e i 59 anni è del 4-8%, ma la percentuale arriva a triplicare nei soggetti oltre i 65 anni rispetto a quelli di età tra i 30 e i 64 anni. Un aspetto decisamente critico dal punto di vista epidemiologico riguarda la mancata diagnosi della sindrome delle apnee notturne, che rimane verosimilmente sconosciuta nel 92% delle donne affette e nell'80% degli uomini. E invece i rischi per chi soffre di apnee ostruttive del sonno non sono da sottovalutare. A risentirne sono l'apparato cardiovascolare, quello respiratorio, il sistema nervoso e l'equilibrio metabolico. Quali sono i campanelli d'allarme che dovrebbero far preoccupare una persona? Sì, innanzitutto dobbiamo distinguere quelli che sono la popolazione adulta e quella pediatrica. I sintomi principalmente sono sintomi notturni, quindi nell'adulto, oltre al russamento, sono presenti le pause respiratorie. Quindi il paziente smette di respirare per 10 secondi o addirittura di più, e questo determina appunto una desaturazione del sangue. Il paziente può avere la sensazione di soffocamento durante la notte, può avere dei risvegli improvvisi, spesso il soggetto ha un sonno agitato, quindi può esserci anche l'insonnia, inoltre può esserci anche nicturia. Mentre durante il giorno l'adulto si sveglia con una sensazione di aver riposato poco, può esserci cefalea mattutina. Diciamo che il sintomo però più importante è la sonnolenza diurna, una sonnolenza patologica che deve essere misurata. È chiaro che tutta la sintomatologia dipende dalla gravità della patologia, dal tempo, dal quanto tempo si è instaurata questa problematica e dalla tollerabilità di ogni soggetto. Quindi molti pazienti non se ne rendono conto, anche perché questa frammentazione del sonno che hanno, questi micro risvegli sono inconsci, quindi il paziente non riesce a accorgersi. Quindi è fondamentale per il paziente che dorme accompagnato, quindi che il bed partner riconosca quindi le pause respiratorie, quindi la sonnolenza durante il giorno. Se il problema è ripetuto e persiste nel tempo, poi i sintomi vanno a coinvolgere la sfera cognitiva, quindi può esserci gradualmente una perdita della memoria, in particolare a breve termine, può esserci disturbi della personalità, può esserci ansia, depressione, può esserci un coinvolgimento della sfera sessuale con una riduzione della libido e addirittura anche fino all'impotenza.
Ci sono delle cause che sono state individuate, dei fattori di rischio? Le cause diciamo che sono molteplici, quindi possono esserci problemi sia strutturali, quindi anatomici veri e propri, ma oggi si sa che alcuni soggetti hanno, oltre a problemi anatomici, hanno problemi a livello diciamo il loop gain, cioè una sensibilità dei recettori al CO2 e all'ossigeno, hanno una struttura delle vie superiori che tende a collassare, quindi una muscolatura che quando ci sono delle pressioni basse in ispirazione tende a collassare. Dal punto di vista anatomico il problema può essere quindi sia a livello nasale, deviazioni settali, ipertrofie del turbinati, la presenza di neoformazioni, ipertrofia adenotonsilare, certamente a livello del palato mole allungato, ipertrofico, bassa lingua, problemi mandibolari, retrognasia, micrognasia, quindi problemi sia in forme sindromiche, quindi forme congenite, ma quindi anche forme acquisite. Poi ci sono dei problemi, delle conseguenze per la salute che possono essere davvero gravi. Viene considerata questa patologia come fattore di rischio indipendente per eventi cardio e cerebrovascolari, quindi il paziente può avere dei rialzi pressori, oltre a questo aritmie, infarto al miocardio, morte improvvisa e ictus ischemico. Quindi diciamo che queste desaturazioni ripetute e continue determinano un'attivazione simpatica, un problema a livello stress ossidativo e queste giustificano e danno un danno nel tempo in questi apparati. È chiaro che è importantissimo intervenire subito con la diagnosi. La diagnosi viene fatta, il gold standard per la diagnosi è fatta con il monitoraggio cardiorespiratorio. Questo è un esame che il paziente esegue a domicilio, il paziente viene istruito a eseguire questo esame, ben tollerato, dobbiamo registrare dei parametri durante la notte, quindi il paziente la notte monta queste fasce, questi sensori e tramite questa informazione è possibile capire l'entità del problema e la severità per successivamente instaurare la terapia. Quali sono le opzioni terapeutiche? Sono diverse, quindi non solo la terapia chirurgica che può essere otorinolaringoiatrica, chirurgia bariatrica, anche la chirurgia maxillofacciale, ma la terapia ventilatoria è molto importante, la terapia dietologica, ortodontica e quella farmacologica. Tutte le opzioni terapeutiche devono essere illustrate a tutti i pazienti. È fondamentale, in base anche alla gravità, capire che è necessario a volte instaurare diverse opzioni terapeutiche nel tempo anche in successione. La chirurgia bariatrica ha avuto dei notevoli passi in avanti. E questo grazie ad una nuova indagine che noi eseguiamo nella nostra unità operativa da ormai 5 anni, che è il sonno indotto o sleep endoscopy. Questo esame viene eseguito in sala operatoria, è un esame ben tollerato dal paziente, dura circa 15 minuti e andiamo a indurre il sonno con uno strumento che è lo strumento flessibile ci permette di valutare la precisa area di collasso delle vie superiori. Questa più precisa diagnosi topografica ci permette di dare una più accurata indicazione chirurgica. Possiamo parlare di un caso clinico per capire come si presentava il disturbo e poi come è stato risolto? Sì, vediamo questo signore, un maschio di 59 anni che presentava dei russamenti da 10 anni con apnee riferite dal partner. Il soggetto era normopeso, aveva una sonnolenza diurna patologica, è stata eseguita una accurata visita e una sleep endoscopy dove si osservava una instabilità delle pareti laterali del faringe, aveva un'ipertrofia delle tonsille palatine e un collasso epiglottico. Il paziente è stato sottoposto successivamente quindi all'intervento chirurgico, ha fatto un intervento di tonsillectomia, faringoplastica laterale e epiglottoplastica. Il controllo del monitoraggio cardiorespiratorio a 6 mesi di distanza ha evidenziato che le apnee si erano ridotte a 9 apnee all'ora e il paziente era molto soddisfatto.